Stato sembra l'arcata mostricida, davvero peccato che non ci sia le zanzare stasera e magari qualcuno si sarebbe affriccato. Teniamoci stretti, che il cemento forte ci porta via. Teniamoci stretti, facciamoci stretti, bellezza mia. Abbracciamoci con i bracci, aggambiamoci con le gambe, addentiamoci, annodiamo i nostri capelli e i nostri capelli, incastriamoci le dita dei piedi, diamoci le mani, guardiamoci senza mai dimenticarci di guardarci dentro gli occhi. C'è un vento così forte che ci porta via. Teniamoci stretti, che c'è vento forte. Ancorriamoci l'una all'altro, l'alto all'una, finché non calma. E se non calma, perché potrebbe non calmare, vada, potrebbe. Se ci molliamo saremo scaraventati via lontano. Sarà poi difficile trovarci, non sia impossibile. Dimenticheremo le nostre voci, dimenticheremo le nostre facce, dimenticheremo ciò che ci piaceva dirci e farci. Allora, teniamoci stretti, che c'è vento forte, bellezza mia. Io ti tengo stretta, mia unica bellezza, che tu mi tieni. E Dio sia maledetto, sia maledetto io, non Dio, se mollo questa presa di salvezza. Diano, lo posso spiegare, pensate. Un applauso alle mie lucide di salvezza. Mi ringrazio molto, io di Cissi. Ci rileviamo senz'altro a Roma, anche non a Roma, in un altro posto. Non so, grazie a tutti, ma anche a Roma, anche a Roma, che ti sta italo scrivendo. E niente. A questo punto, che ci va, è finito.